Cade a pezzi A quest'ora sulle terre del sud Un tramonto di bestia macellata L'aria è piena di sangue E gli ulivi E le foglie del tabacco E ancora non si accende un lume Un bisbigliare fitto Di mille voci Sode lontano Dai vicini cortili Tutto il paese Vuole far sapere Che vive ancora Nell'ombra In cui rientra decapitato Un carrettiere Dalle cave Il buio Come lungo nel sud Tardi S'accendono Le luci delle case E dei fanali Le bambine negli orti Ad ogni grido Aggiungono una foglia Alla luna E al basilico Tu non conosci il sud Le case di calce Da cui uscivamo al sole Come numeri Dalla faccia D'un dado Quando tornai al mio paese Nel sud Dove ogni cosa Ogni attimo Del passato Somiglia A quei terribili Polsi Dei morti Che ogni volta Rispuntano Dalle zolle E stancano le pale Eternamente Implacati Comprese allora Perché Ti dovevo perdere Qui Sarà fatto Il mio volto Lontano da te E il tuo In altri paesi A cui non posso pensare Quando tornai Al mio paese Nel sud Io Mi sentivo morire E Mi sentivo morire Mi sentivo morire E Si Dop Kem Quando torna Mi sentivo morire A En Fortna